Grazie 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 Io vado molto più piano di te Ma io da quando ho altre ruote che vado un po' più così Se no appunto sei costretto col due ruote a stare molto più Festi Poi questo non so, mi ha messo su le gomme ma ha detto Ah queste sono le migliori, tengono anche l'inverno In realtà quando è bagnato basta la stabilità Sul forum degli MP3 si lamentano tutti delle CityGrip Non ce n'è uno che è contento Le migliori per me sono le Feel Free Wintec Che sono quelle invernali Sono eccezionali Anche con la neve tengono bene Anche con la neve? Sì, chiaramente col tre ruote quelle lì pian pianino riesce a muovere Sul bagnato sono eccezionali perché comunque Con la silenzia che fa bene come i gomme invernali delle macchine Si ristalda molto prima anche la temperatura Il appro di questo, non più Non è vero comenici Dico il mio mi sarei già cagato tutto a fare quell'andatura lì Se poi vuoi provarlo hai fatto tutta un'altra cosa Io avevo provato anche il fuoco Ah vero, ora no Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti